Io sono parente della morte, amo l'amore morente, amo baciare chi se ne va, amo le rose malate, le vogliose donne sfiorenti e i lucenti malinconici tempi d'autunno, amo il richiamo spettrale delle ore tristi e il fratello giocoso della grande santa morte, amo coloro che partono, che piangono e si destano e nei freddi mattini brinati i campi, amo la stanca rinuncia, il pianto senza lagrime, la pace e il rifugio di saggi, di poeti e di malati, amo i delusi, gli infermi, coloro che sono fermi, gli increduli, i tristi, il mondo, io sono parente della morte, amo l'amore morente, amo baciare chi se ne va.